Questo è il mio gol fatto da Adolfo Simbolo, che si romana Adolfo. Allora, c'è questa palla morta? Aspetta, lo so. Aspetta. Aspetta. Che cazzo fai Gio? Vai, non si vede. Qui ti tira di prima, lo vedete qua non la mette, guardate. Sotto l'introce, signor. Mi torno a prendere tutto qui. Guarda, guarda. Guarda, non... Guarda, non lo so, non lo so, non lo so. La palla per me che il tiro la mette! Ho fustato, ciao. Ciao. Guarda, ce ne sono la partita.